pomeriggio da Reggio Falco con le immagini a cura di Luca Tocco. Siamo allo stadio Gino Neri di Arborea per la 30ª giornata del girone A di promozione. L'Arborea vuole spingere per puntare al quinto posto, che in questo momento non può valere l'accesso ai playoff, ma vuol dire comunque onore per una società che si è data l'ambizione di provare a tornare in alto. Dall'altra parte il neopromosso Samugheo, che si sta divertendo, che sta soprattutto facendo il campionato che voleva, un campionato tranquillo, lontano dalle zone bullenti della classifica, lì in mezzo, lontano sì dal quinto posto, ad esempio a meno 10, ma ben più 9 dalla zona playout. E allora la squadra di Alberto Piras è qui anche per divertirsi, perché se lo può permettere. Quella di Maurizio Firini invece vuole continuare a portare avanti la sua striscia positiva in campionato. Andiamo a vedere dunque anche gli 11 scelti dai due allenatori. Per gli ospiti c'è Cavasino tra i pali, poi Zucca, Fernandez, ma anche Frongia a comporre la difesa a 4, centrocampo a 3, quello che sembrerebbe dover essere, con Cina vertice basso, Fata a destra, Frongia a sinistra e Sardu alle spalle delle punte. Erbi e Hurtado, poi vedremo se il campo confermerà quello che è la prima idea di 11. Dall'altra parte invece Maurizio Ferinu sceglie Manzato, tre pali, classe 2007, poi difesa a 4 con Sperandio a destra, De Muna a sinistra, Sabatele e Camarote ai centrali. Centrocampo che dovrebbe essere variabile, ma sono loro tre, sono Perilli, Wolin Perez e Zafran. Larghi, Serpi e Pibri davanti. Marco Azzeni, manca poco all'inizio, gli assistenti stanno andando a controllare le porte. Presentiamo anche la terna arbitrale con Samuele Palmeri che dirigerà l'incontro. Primo assistente Giacomo Sana, secondo assistente Giuseppe Budu. È una bella giornata ed è iniziata la partita qui ad Arborea con il primo lancio lungo tentato proprio dai padroni di casa. Facile recuperare questo pallone per Cavasino, che va dal suo capitano, manca, poi gioca ancora più corto a destra da Frongia. Il pallone lanciato in avanti verso Hurtado, va a dare una mano anche Sardo, che in palleggio prova liberazione in 3 addirittura addosso a lui. Sfida tra numeri 11 vinta da Wolin Perez, e adesso l'Arborea può provare realmente per la prima volta a impostare. Sceglie la soluzione più in avanti per Zafran, che ha tecnica, un buon controllo. Sceglie poi di scaricare l'Arborea, che ormai da concentrarsi solamente sul campionato dopo l'eliminazione in semifinale di Coppa. Occhio intanto l'accelerazione di Pibiri, va anche a pressare, ed è un pressing che ha effetto, perché non è suo l'ultimo tocco. L'Arborea resta in zona d'attacco con le mani Perilli, e lui è uno che può anche andare lungo contro Serpi. Solo per il momento, eccola la rimessa a lunga, come ormai si batte sempre. Il pallone è in mezzo, Serpi però staccare non è proprio i centimetri dalla sua. Altro scarico, palla messa in mezzo, non c'era nel cuore dell'area nemmeno Azzeni. Era un pallone difficile questo, e poi neanche si è alzato. Però primi sussulti di gara dopo un minuto e mezzo. Anche le prime indicazioni, si vede benissimo la panchina di Firinu. Adesso invece si vede quella di Bebo Piras. A gennaio la sua reale seconda esperienza da allenatore di prima squadra, dopo una carriera fatta alle giovanili nel Cagliari. È chiaramente cresciuto tanto, molto metodico. Abbiamo conosciuto con Directa Sport, ha raccontato tutta la sua parentesi di mezza stagione alla Villa Citrese, che aveva riacceso l'obiettivo playoff dopo un inizio molto complicato, per poi sfumare però alla fine poi quello che doveva essere l'inizio di un'altra avventura con l'Arzachena, avventura che è durata neanche un mese. Occhio intanto al cross di Serpi sul secondo palo, prime proteste per un possibile fallo di mano. Da qui sarebbe da rivedere con l'inquadratura giusta, più vicino, però anche a me è sembrato più di corpo, e anche il braccio comunque sembrava essere praticamente attaccato al corpo nel caso. Però poi è chiaro che servirebbe un altro tipo di immagine. Lancio lungo intanto della Samugheo sulla seconda palla, ancora buono il pallone per Frongia, che apre interessantemente a sinistra.
Herbie prova a passare, Herbie contro 2, alla fine viene chiuso, ma sarà calcio d'angolo per il Samugheo. Primo angolo della partita conquistato dagli ospiti, che vanno proprio con Herbie. Occhio allora ai saltatori che arrivano, occhio ad esempio a Cina, ma anche Fernandez manca tra le torri, cross allontanato da Sabatel, anzi forse a Wolin Perez, cambia comunque poco. Dall'altra parte ancora possesso Samugheo, adesso andrà con le mani in confrongia. Vediamo se anche lui ha la forza di andare dritto nella di rigore con le mani. Per adesso nessuno realmente incontro. Adesso si avvicina Sardo, poi alla fine colpo di testa di Hurtado. Herbie va a mettere giù, non ci riesce, può essere aiutato da Cina, uno dei 3 fuori quota in campo per il Samugheo. 3 fuori quota per parte, interessante avere un 2007 a controllo del centrocampo, poi ha la sua fisicità per dire che si tratta di un classe 2007 che quindi è nell'anno dei 19 anni. Poi oltre lui c'è Mauro Frongia, numero 10, classe 2006, e Zucca, terzino sinistro, classe 2008. Questi 3 fuori quota del Samugheo. Dall'altra parte invece Sperandio, terzino destro, Manzato in porta ed Emulu, terzino sinistro. Perilli, Azzeni con l'esterno per la corsa di Serpi, la tiene in campo lì di fronte all'assistente. Serpi vuole anche andare in mezzo, stava arrivando Pibili, l'anticipo, una fine di Cabasino. Si risistema l'Arborea, si risistema anche il Samugheo e può giocare corto dal suo capitano. Lo scambio con Fernandez, diffidato lui, diffidato anche Frau che però è in panchina per il Samugheo. Oltre a lui ci sono Gallon, Capra, Fretta, Temeas, Demurz, Ginesio, Macis e il secondo portiere Carta. Un uomo in meno invece in panchina per l'Arborea ci sono, oltre al portiere Stevanato, sono Capraro, Casu, Alessandro e Marco, Casu, poi Corona, Costella, Medaglia e Daniele Orro. Altro colpo di testa, Perilli riesce a metterci il piede, Zafran per la corsa di Biberi, fermato. Occhio per adesso all'Arborea che sta provando a innescare gli esterni. Serpi visto di più, adesso i Piberi invece che può toccare un pallone, cercando subito Azzeni che un po' le braccia, spintarella d'esperienza per crearsi lo spazio. Bravo però, si è visto bene Fernandez a rimanere davanti. Perilli, altra idea nello spazio, un po' più velleitaria questa, perché Azzeni dietro non ha lo scatto per aggirare così un difensore, specie in uno spazio ristretto. Anche dall'altra parte Piberi mi sembrava in grado di arrivare in tempo sul pallone. Adesso Piberi sembra essere più accentrato come posizione, con Zafran addirittura a potersi allargare a sinistra. Però proprio la posizione di Zafran dovrebbe, immagino, nelle idee di Firino, creare i problemi al Samugheo. Lui può giocare più mediana, più trequartista, quindi può avere anche il compito di andare a liberarsi come vuole, e poi magari con compiti soprattutto a Perilli di andare a ricucire, mentre in regia ovviamente c'è Wolin Perez. Sperandio intanto porta palla subito avanti da Serpi, vediamo se si riempie l'area. Serpi, lo sguardo, Azzeni è andato incontro, la scelta di tornare dietro il marchio da Piberi, l'1-2 che non si chiude. Prova a lavorare ora il Samugheo nello spazio e Serpi a toccare per ultimo. Difficile in questo momento per il Samugheo uscire dalla sua metà campo con il pallone ai piedi. Ha bisogno degli episodi, ha bisogno anche di rimpalli, come in questo caso. Rimpallo che ha permesso di guadagnare una ventina di metri, mentre l'arbitro Palmeri corregge la posizione di battuta dalla rimessa.
Altro duello, recupera il pallone Cina su Azzeni, uno scontro generazionale. 3-2, poi pallone perso in maniera leggera dal Samugheo. Prova allora ad andare all'attacco con Zafran, anzi Pibili, che carica il destro. Murato subito, ma la rapidità di Pibili, di girarsi, di attaccare. E questo è quello che serve all'Arborea, soprattutto se il Samugheo resta a corto, difende basso e punta a non lasciare spazi. Ed è quando attacca che allora l'Arborea deve essere pronta a reagire. Perilli con le mani, colpo di testa di Azzeni, arriva però debole tra i guantoni di Cabasino che vuole immediatamente andare lungo. La corsa di Yerbi per adesso è lui il riferimento avanzato che si allarga, riesce anche a gestire il pallone contro i due, non facile, alla fine finisce giù, ha subito il fallo, una ottima giocata da parte di Yerbi. Yerbi che andrà anche a battere la punizione. Yerbi che sta giocando molto largo fino a qui. L'altro attaccante Hurtado va più per il centro e poi Sardu che deve sempre essere pronto a inserirsi. È stato molto bravo a saltare via, a capire che era difficile fare chissà cosa perché trattenuto 2 contro 1 non è stato pronto neanche un compagno a poter magari ricevere subito. E invece Samugheo può rendersi pericoloso così su palla inattiva. Sono 2 in barriera per l'Arborea. Da lì però è facile immaginare che si andrà col cross, che gira tanto verso il cuore dell'area, palla allontanata da lontano, il destro deviato, palla per Sardu che perde l'attimo, il 2 poi addosso a lui, Azzeni addirittura a salvare e alla fine Camarota da allontanare. Ha perso l'attimo Sardu sul rimpallo nato dal tiro di Fadda, poi manca, vuole giocare di nuovo subito in avanti, era rimasto addirittura Froncia, mentre uomo a terra per il Samugheo e palla messa fuori. Si tratta di Hurtado o Sardu, forse Sardu è rimasto ancora giù, sì è Sardu, è rimasto giù dopo il contrasto con Azzeni che aveva scaturito qualche protesta dalla parte del Samugheo, però contatto ritenuto regolare e tocca il fianco l'attaccante del Samugheo. (11 minuti di gioco), ancora non abbiamo avuto la grande chance da gol, l'ha quasi avuta Sardu che ha perso l'attimo non provando a calciare subito, e lì il ritorno dei difensori, il contrasto, quello più duro diciamo dovrebbe essere stato con Azzeni. Poi che bello il 5 di Manzato, che era quello che più di tutti si è accorto che il suo avversario fosse ancora giù, anche perché era proprio lì vicino. Sperandio di nuovo vuole andare lungo da Serpi, corre Serpi, deve sterzare la finta, Zucca prova a tenerlo Bada vicino all'angolo, Serpi però si gira, gioca bene per Perilli che può andare in mezzo, adesso c'è Pibili anticipato, Pibili che riparata di Cabasino e poi fallo in attacco di Azzeni. L'applauso del pubblico, tutto bello, l'azione da Serpi, la palla messa in mezzo per Zafran e poi Pibili è l'uomo arrivato al rimorchio, tiro forte centrale che ha colto quasi impreparato Cabasino, ma solo quasi, poi è stato bravo a rimediare con un gran riflesso e alzare il pallone. Sabatella da allontanare, poi ancora uomo a terra per il Samugheo.
Fernandez, Zucca, lancio lungo, difficile trovare spazio ancora. Erbi, c'è anche Zucca avanzato, dare una mano. Alla fine ancora possesso Samugheo. Lungolinea, non può arrivarci nessuno. L'Arborea recupera, può provare ad andare di nuovo avanti l'Arborea, ma Pipiri sceglie indietro da Sabatel. Finta di Cammarota, dietro da Manzato. Direttamente fuori, Sperandio può giocare subito dal suo giovane portiere. Zucca, Sperandio, Serpi, per adesso lui più di tutti ha acceso le azioni dell'Arborea, poi invece Pipiri è stato l'uomo pericoloso, già 2 conclusioni. La prima respinta sul nascere, dopo però una bella azione personale in progressione al centro. La seconda invece non andata in rete solo grazie all'ottimo riflesso di Cavasino. Occhio a questo pallone, intanto Cunfrungia che si era staccato è diventato l'attaccante e non l'ha agganciato per poco. Stavolta distratta la difesa dell'Arborea, più concentrata a contenere Hurtado, sempre molto seguito, non si è praticamente visto finora il numero 9 del Samugheo. Pipiri continua a stare al centro, anche il no look di Pipiri. Temuro, Zafran, poi vuole in Perez, scarica ancora indietro da Sabatel. Sperandio, Azzeni vuole l'1-2, va l'uomo addosso, in qualche modo poi più o meno è riuscito. Il pallone è ancora dell'Arborea. Serpi, occhio adesso Zafran e Pipiri in mezzo, scelta sul primo palo, ma non c'era nessuno. Azzeni, di nuovo Serpi, ci riprovano, stavolta c'è l'uomo in perile, altro 1-2, si diverte l'Arborea a scambiare tanto il pallone di prima, però è mancata la sostanza anche adesso, è mancato un pallone giusto in mezzo, anche se in difesa ora di Perile e Serpi è più difficile se non arriva Azzeni a occupare il cuore dell'area. Lui ha la fisicità e soprattutto è l'attaccante, lui il bomber dell'Arborea. Vuole in Perez, da dietro di nuovo l'Arborea con Manzato in pronto aiuto a Cammarota. Ha perso qualche tempo di gioco, l'Arborea che prova a richiamare fuori il Samugheo, puntuale, inizia a pressare. Lungo Manzato, fallo di Serpi. Adesso lui a sinistra, vediamo solo per un momento. Sì, perché Zafran lo vedete a sinistra in zona Pipiri, ancora proprio sulla sinistra, e Serpi sta andando a rioccupare il suo posto. Per adesso è abbastanza evidente 4-2-3-1, soprattutto in fase difensiva, e Pipiri alle spalle di Azzeni, a sinistra Zafran, a destra Serpi, e poi Perilli centro-destra, vuole in Perez centro-sinistra. Vuole in Perez va a unire centrocampo e difesa, deve essere il primo riferimento della manovra. Perilli invece ha compiti più offensivi. Sardu, toccato Hurtado non fallosamente, dice Palmeri.
Da qualche minuto gioca praticamente solo l'Arborea, insegue tanto il pallone il Samugheo. Ancora un giocatore a terra, di nuovo Sardi. Prima sembrava botta sul fianco, adesso forse qualcosa di muscolare, perché lo vedete fermo, quasi come se si stesse arrendendo a un dolore muscolare. Intanto arriva un dirigente del Samugheo, un po' di acqua anche per Fadda. Alla fine Sardo non ha, sembra non abbia praticamente nulla. Glielo auguriamo naturalmente, anche se no, altro che nulla, perché vedo il cambio pronto. Uscirà Sardo dunque, primo cambio della partita, cambio obbligato per Piras. Sardo sicuramente triste per questo cambio e forse anche arrabbiato, non chiaramente con la sua squadra, ma con il fatto che lo mette fuori dai giochi prima del previsto. Sta entrando al suo posto Basilio De Melas. Ultime indicazioni per lui. Quarto fuori quota in campo per il Samugheo. Classe 2006. Aggiunge, come già citati prima, Zucca, Frongia e Cina. Certo che tra l'altro era stato il più pericoloso al Samugheo, avventandosi su quel pallone rimpallato dopo il tiro di Fadda. Lì aveva perso l'attimo per calciare. Chissà che lì, oltre magari il dolore al fianco, quando si è visto toccarsi, si sia proprio fatto male, o magari anche un problema che era già conosciuto da lui, dal Samugheo. Comunque, gioco che è ripreso, 22esimo in corso. Hurtado prova la prima azione, perde subito palla però Serpi. Zucca due volte, Zucca. Poi l'errore nel cambio di gioco di Wolin Perez. Fadda in avanti, Hurtado di prima dietro da Frongia. Da così però il tempo all'Arborea di risistemarsi e diventa difficile per il Samugheo giocare in velocità. Zucca, altra lettura. Serpi, Piberi, Azzeni di seconda per Serpi, la palla direttamente a Perilli. Adesso Azzeni vuole entrare in area, poi non lo fa. Cross invece sul centro e sull'inserimento di Piberi. Non lo stanno mai ben controllando. Occhio a Piberi, che per adesso sembra essere l'ago della bilancia, perché entra da dietro, non ha mai il marcatore pronto. Stavolta bene lui in tuffo di testa, poi non è facile girarla verso lo specchio della porta, anche perché la palla secondo me è un po' corta. Però occhio, perché lui si sta sempre smarcando molto bene. Sperando il contrasto con Mauro Frongia.
Possesso ancora del San Mugheo. Un Salvatore Frongia voleva l'1-2, non si chiude con Fadda. In avanti Fernandez, il tocco poi di prima, non trovato Herbie, adesso soffre anche per questo il San Mugheo, non riesce più a trovare su 19, c'è tanto spazio per Sperandio che può entrare in area di rigore. Sperandio lo mette in mezzo, secondo palo, controllo ottimo di Zafran che poi viene murato in calcio d'angolo, gran controllo di Zafran, reattiva stavolta la difesa del San Mugheo, angolo Arborea, il primo della partita. Sistema il pallone Bibiri. Riesce di giocare corto, quel pallone di nuovo fuori. C'è anche il pallone recuperato dal San Mugheo che può allungarsi in contropiede. Perde l'attimo De Melas, mentre un gentile signore in compagnia toglie un po' di immagine. Per fortuna è tornata subito. Bibiri, sterzata, da solo non ce la può fare, poi però perde tempo. C'è Zafran lì vicino, dire calma perché l'azione va avanti. Zafran verso la porta, il pallone non si abbassa dopo essersi alzato tanto. In attesa di un pallone Cavasino. Ecco l'occhio col suo capitano, manca. Per adesso nulla da dire, Cavasino ha fatto il suo fino a qui. Una sola volta è stato realmente chiamato in causa. Lui ha risposto strapresente. Unico vero grande brivido della partita. Dall'altra parte invece per Manzato fino a qui routine, mentre c'è stato anche un piccolo problema per Herbie che adesso vedete fuori dal campo, quindi momentaneamente in 10 il San Mugheo. Vediamo se lo fanno rientrare subito Herbie, ma momentaneamente in 10 la squadra di Piras. Fernandez, lettura dell'Arborea, duello però vinto da Herbie che ha fatto in tempo a tornare dentro il campo, trovarsi più sulla destra e aiutare subito i suoi compagni. Pallone per De Melas, un po' lungo, Wallen Perez, bravo, osa il fisico, poi però rischia troppo, Hurtado prova il tiro, deviato in calcio d'angolo, regalo fatto da Wallen Perez questa volta, che ha chiuso molto bene, usando fisico, intelligenza, si è girato, lui non vuole mai buttare il pallone, stavolta però nella voglia di forzare la giocata non si è accorto della pressione. Angolo battuto a corto, eccolo il cross, sicuro, Manzato. Subito lancio lungo, va a dar fastidio Serpi, che si mette davanti a Salvatore Frongia, ma se la allunga troppo. Altro fischio di Palmeri. Fuori gioco, ma a questo punto si poteva anche lasciar giocare.
Ha scelto la fiscalità l'arbitro di questa partita dopo la segnalazione dell'assistente Giuseppe Puddu, lui della sezione di Oristano, mentre sia l'arbitro Palmeri che il primo assistente Giacomo Sanna sono della sezione di Cagliari. Pallone in avanti, trovato per un momento Azzeni. Non ha subito fallo, poi il pallone è andato fuori, il Samugheo sta risollevando il suo baricentro dopo aver vissuto dei minuti abbastanza complicati, però quasi 29 minuti passati, ci avviciniamo alla mezz'ora, 0-0. Alle 9 esce con telecronaca, tempo. C'è abbastanza equilibrio in campo nonostante tutto. Forse quello che è mancato fino a qui al Sambuco è soltanto la vera chance da gol. Vediamo se arriva adesso in questo calcio di punizione. Il vicino RB allarga le braccia, chiede qualcosa, non penso di prendere tra i piedi perché si sta allontanando. C'è invece il vicino Mauro Frongia. Pallone nel cuore dell'area, resta lì. Poi Cina perde l'attimo e Serpi a toccarla. Occhio! Zucca rischia qualcosa sulla pressione di Fibili. Alla fine però è bravo Zucca a cavarsela. Alla fine mette fuori con un pizzico di paura, ma è già tutto fermo. Era già tutto fermo perché ha commesso fallo Fibili. Non sul primo disturbo, diciamo, ma sul secondo, quando Zucca l'ha girato. Effettivamente Fibili ha usato un po' troppo le braccia. La fame in quel caso di Fibili, conscio che superando Zucca sarebbe stato tu per tu con Capasino. Traffico su quella fascia, Perilli prova a pulire. Fibili, Azzeni, per adesso sta giocando da falso 9, numero 22. Lancio stavolta troppo lungo per Serpi. Salvatore Frongia. Lancio in avanti, il pallone passa. Tutto molto facile per Manzato, coperto da Sabatel. Zafran, Demuru, si è attivato poco Demuru fino a qui, così come Sperandio. Basso il contributo offensivo dei terzini finora, non vuole forse farli scoprire troppo Firino. Intanto Serpi, altro cross, facile da allontanare. Poi fa quello che può De Melas, che deve restare lì a difendere insieme ai suoi compagni. Fiberi, Perilli, ancora il pallone. Zafran, vediamo se proviamo ad andare a calciare invece di giocarla. Altro pallone morbido, una volta allontanato dal Samugo, che prova a guardare la porta avversaria con RB. Ha tutto l'Arborea contro, ha bisogno di una mano, la trova Mauro Frongia. Ancora RB, cerca il tacco. Questa fortuna il pallone ancora del Samugheo. Salvatore Frongia, suola per Fada, prima il tacco poi la suola, due tocchi non funzionali. L'Arborea così recupera. Camarota,
Sabatel, è vicino Sperandio. Sabatel a un altro piano, di nuovo per Serpi che si gira, non ha fatto ponte, allora deve aspettare il pallone che viene mezzo passo. Troppa fretta da parte di Serpi, mentre ancora Giuzuka che ha pestato con la schiena nella caduta. Però Serpi si libera bene, poi si può rivedere il contatto con Zucca se falloso o no, però lui si libera bene, è arrivato sull'area di rigore, potrebbe anche entrare volendo, ma per mettere in mezzo devi aspettare quel secondo in più, perché Azzini è ancora fuori dall'area e ripeto, è lui il più pesante in area quando ci arriva ed è lui quello che è più abituato a farli i gol in questa squadra. Non l'hanno aspettato, non l'ha aspettato Serpi, e Pibiri è da solo contro almeno 3 difensori. O è veramente straordinario, ne anticipa tutti, o è veramente difficile che possa arrivare su quel pallone. Il fallo stavolta subito dal Samugheo, da Salvatore Frongia. Di nuovo palla inattiva per la squadra di Bevo Piras. Ancora Mattia Fada sul pallone. Anzi no, c'è Erbi. Fada, lo vedete, invece è l'uomo a rimorchio. Si vede bene bene. 2 invece in barriera. Mi sembra Serpi con Zafran. Cross che passa, azioni di testa Temelas. Vuole mettere giù Temelas, ancora la deve provare quantomeno a salvare. Non ci riesce. Molto bene l'Arborea nell'attaccare il portatore di palla, nell'attaccare il pallone. È già la seconda volta che il rimpallo può mettere in grande difficoltà gli uomini di Maurizio Firinu, però loro velocemente concentrati, l'aggressione sul pallone, e per il Samugheo diventa molto difficile così, perché a quel punto o hai la tecnica e la personalità di andare di prima intenzione anche su un pallone molto scomodo, oppure perdi proprio il tempo per calciare. Dall'altra parte De Melas, altro controllo non perfetto, e a quel punto se la porta lui fuori. Pressione perfetta di Sperandio. Perilli. Altro rimpallo, poi Perilli sceglie con esperienza di allontanare, di evitare guai. Pibri da solo, impressione, ormai sta giocando lui come prima punta, come ho detto anche prima, per adesso è lui l'uomo ago della bilancia con i suoi inserimenti, anche con la sua rapidità in esecuzione fino a qui. Perilli, occhio perché c'è proprio Pibri in mezzo. Perilli, arriva il cross morbido, secondo palo, palla messa in calcio d'angolo da Salvatore Frongia. Azione che strappa qualche applauso, è presente anche il tifo del Samugheo qui al Gino Neri, quindi alla casa del mago, così come veniva chiamato. In questo momento servirebbe la magia dall'Arborea per passare in vantaggio. Sperandio la cerca, il tiro però è così, poi attenzione a Pibiri che va col destro. Eccolo, l'ago della bilancia che vuole portare in vantaggio l'Arborea, ci riesce, poi la dedica col cuore, l'abbraccio dei suoi compagni. L'Arborea è passato in vantaggio 1-0, ci ha pensato Massimo Pibiri. Anche con un po' di fortuna, perché il pallone è arrivato giusto sui suoi piedi quando lui era da solo immarcato, e l'ha messa all'angolo, non con tanta forza ma con tanta precisione, che è quella che fa la differenza.
passa in vantaggio. Comunque la squadra nel corso dei primi quasi 38 minuti di gioco si è resa più pericolosa. 1-0 adesso il Samogheo è chiamato doppiamente a provare a fare qualcosa di più in attacco. Mauro Frongi sembra averlo capito subito. De Melas poi Herbie, c'è anche Zucca che va ad aiutare da solo. Savatelli in qualche modo ha salvato. Sbuca di nuovo Mauro Frongia. La voglia, la numero 10 di emergere adesso che il Samogheo ne ha bisogno. Hurtado. Dribbling, Hurtado, tiro deviato, dovrebbe essere ancora possesso Samogheo. E fatemi dire, ecco anche Hurtado. Partita soffertissima per lui finora. Forse questa è soltanto la seconda volta che tocca il pallone col corpo rivolto verso la porta avversaria. Alla fine tra l'altro l'ultimo tocco è suo, almeno così hanno giudicato assistente arbitro. Guadagna qualche metro l'Arborea, che si è tolto di dosso il peso del doverla sbloccare. E adesso può continuare a fare quello che comunque fino a qui ha fatto piuttosto bene contro un avversario che prima o poi sarà obbligato a venire fuori e a concedere qualcosa in più. Non penso presto, però insomma partita lunga, vedremo come si evolverà. Tanto l'idea di Fiberi di premiare Azzeni, che invece si era allargata, non aveva puntato dritto verso la porta. Cavasino. Prima Fernandez, poi il pallone ancora controllato e il lancio subito lungo, la fa sfilare De Melas. Fermato Erbil, il pallone ancora del Samogheo. Cina. Hurtado con l'esterno, pallone recuperato l'Arborea. Serpi, c'erano anche le maglie nere lì vicino, non ha voluto rischiare l'apertura poi verso Sperandio. Non ci è arrivato. Scorre questo pallone. Erbi, occhio che si libera lo spazio, cerca infatti la porta, non bene Manzato, che poi ha tutto il tempo di recuperare. Parata di petto di Manzato, ingannato dal rimbalzo del pallone. Se l'è cavata Manzato per la prima volta, chiamato di più in causa. E quello è il classico rimbalzo che può ingannare tanti portieri. Lui bravo sicuramente a evitare la papera, diciamo così, poi coperto anche dei suoi difensori, ha il tempo agevolmente di recuperare con le mani. Rimessa a Samogheo. Salvatore Frongia, 42 minuti, 3 più recupero, almeno un minuto di recupero per qualche interruzione che c'è stata, magari anche 2, vedremo cosa deciderà l'arbitro. Sperandio. La testa di Demuru, poi scusate di Zucca, poi il lavoro di De Melas che pian piano sta entrando nella partita. Forse anche perché è entrato un po' a sorpresa, è sembrato essere un po' timido all'inizio. Adesso bella palla di Mauro Frongia. E si sentono anche i suoi tifosi che lo applaudono. Né Erbi né Cina sono
arrivati in tempo sul pallone. Possesso Arborea. Adesso invece Palmeri calma, qualche protesta. Sistema la posizione di De Muro e si gioca. Non c'è fallo su Zafran. Hurtado. Buono il tocco, ma comunque è arrivato l'anticipo di Camarota. Serpi. Zafran prova a liberarsi Aziani, inserimento centrale. Zafran ha un'altra idea, gioca lì vicino da Serpi che deve affrontare almeno una per andare in mezzo, lo fa, non trova Aziani, trova solo i guantoni di Cavasino. Poi via lungo, fermato all'ultimo Erbi e lui, ecco, da una parte l'ago della bilancia, come l'ho già definito un paio di volte, Fiberi, dall'altra sicuramente Erbi. All'inizio ha creato qualche problema all'Arborea, poi ha preso le misure, ma lui che deve svariare, lui che deve proporsi e lui che deve essere cercato nei modi giusti anche dai suoi compagni, perché con il pallone possono nascere occasioni. Tanto qua il tocco, ecco, puntuale l'assistente Giacomo Sanna a segnalare. Poi è arrivato il fischio di Palmeri, regalo questo del Samugheo, che ancora una volta ha voluto toccare corto. Quando si è accorto Erbi di averla toccata male, l'ha ritoccata distinto per mandarla al compagno, però non può farlo naturalmente dal regolamento, e secondo me non l'abbiamo visto, ma Piras non sarà stato affatto contento, perché ci sta che soffri contro un avversario con la carta più forte, e proprio per questo quando hai le occasioni da fermo devi quantomeno sfruttarle mettendo il pallone in mezzo. Giallo intanto, giallo per Wolin Perez, primo ammonito della partita. Dovrebbe essere stato un minuto di recupero che è quasi andato via. Ultima occasione quindi, e poi spogliatoio per l'intervallo. Direttamente in area manca, di testa Savatel, poi Perilli. Si mette col corpo Piviri che va anche a dar fastidio insieme a Perilli. De Velas non passa. Alla fine rimessa Arborea. Ci fanno sentire i tifosi del Samugheo. Wolin Perez. Zafran, quindi non era uno solo. Intanto comunque arriva il fischio che dice che il recupero è terminato, così come il primo tempo. Avanti l'Arborea 1-0, ha segnato Pibiri. A tra poco.
Esiste un momento in cui tutto sta per succedere, pochi istanti prima di trasformare i sogni in realtà. È un momento che nasce da lontano, dall'amore per lo sport e il desiderio di vestirlo, diventato col tempo una fantastica storia da raccontare, fatta di tradizione, impegno, qualità e una famiglia sempre più grande. La storia di uomini e donne alla continua ricerca della perfezione. Produttori che dal 1988 selezionano e creano ogni giorno nelle nostre sedi di proprietà capi personalizzati per sostenere al meglio la vostra passione, nel rispetto di tutti quei valori che rendono ogni sport la nostra casa. Per questo continuiamo a credere nella ricerca e nell'uso di materiali responsabili per vincere insieme la sfida più importante, quella per il nostro pianeta. Questa è la storia di produttori italiani diventati grandi nel mondo, che continuano a guardare al futuro attraverso le proprie origini. Una storia che dura ormai da più di 30 anni. Iniziata nel momento in cui tutto cambiò. Io leggo City and City. Io investo sulla rivista City and City. It's City and City. And I know that too. Scusa, io starei aspettando il mio caffè. Scusa, mi stavo scaricando la tua app. Da oggi è anche la tua app. E adesso è anche la vostra app. My City, anche nella tua città. Quando decidi di ottenere il massimo dal tuo corpo, sai di avere bisogno di un alleato per la tua dieta e allenamento.
Online puoi trovare vari e-commerce, è vero, ma nessuno sarà in grado di aiutarti a comprendere esattamente quali prodotti usare per le tue necessità specifiche. Per questo motivo Steve Sport ha creato il primo Sport Food Store in Sardegna, fornito con gli unici marchi che hanno fatto della ricerca scientifica dei loro prodotti la loro missione primaria. Vieni a trovarci in via Mercalli 2 a Cagliari e scopri la nostra nuova gamma di prodotti. A Sassari c'è una struttura ricettiva da tempo punto di riferimento per la tua trasferta sportiva. Con le sue 85 camere, dislocate sui 4 piani, ristorante e 2 suite, l'Hotel Pegasus garantisce a giocatori e staff tecnico il miglior comfort per la trasferta sportiva in Sardegna. A 20 minuti dall'aeroporto di Alghero, a 5 dal centro cittadino, il Pegasus è in posizione strategica anche per chi volesse cogliere l'opportunità di visitare la seconda città dell'isola. Il team sportivo, accolto da staff altamente qualificato, potrà fruire del servizio transfer da e per l'aeroporto, preparando al meglio il confronto nei confortevoli ambienti appena ristrutturati e attrezzati per la riunione tecnica pre-gara. Hotel Pegasus, solo il meglio per il tuo soggiorno. Guarda che il mondo non è tutto rose e fiori, è davvero un postaccio misero e sporco, e per quanto forte tu possa essere, se glielo permetti, ti mette in ginocchio e ti lascia senza niente per sempre. Né io, né tu, nessuno può colpire duro come fa la vita. Perciò andando avanti non è importante come colpisci, l'importante è come sai resistere ai colpi, come incastri, e se finisci al tappeto hai la forza di rialzarti. Così sei un vincente. E se credi di essere forte, lo devi dimostrare che sei forte, perché un uomo vince solo se sa resistere. Non se ne va in giro a puntare il dito contro chi non c'entra, accusando prima questo o poi quell'altro di quanto sbaglia. I vigliacchi fanno così e tu non lo sei! Non lo sei affatto! In Italia, oggi più che mai, qualità e versatilità del servizio di distribuzione sono di primaria importanza quanto la scelta delle materie prime. Grazie all'esperienza più che decennale dei suoi soci fondatori, Winet SRL è in grado di orientarti e supportarti nella consegna dei tuoi prodotti in tutto il mondo, offrendoti un servizio affidabile e professionale. La piattaforma MyWinet ti permetterà di scegliere tra i migliori corrieri esistenti sul mercato, mostrandoti in tempo reale le loro quotazioni comprensive del costo carburante aggiornato ed eventuali supplementi per aree remote o località disagiate. Evidenzierà eventuali mancanze nei dati inseriti dai tuoi clienti nell'indirizzo di destinazione, come l'assenza del numero civico o del CAP. Ti permetterà di monitorare tutte le tue spedizioni avendo ben visibili data di consegna e nome di chi ha ritirato la merce, tutto in un'unica e intuitiva dashboard. Potrai scaricare e gestire in modo automatico i diversi ordini collegando i tuoi e-commerce o marketplace, Amazon, eBay, Etsy, PrestaShop, Shopify, WooCommerce e ti basterà un semplice click per elaborare contemporaneamente sino a 1000 spedizioni in 60 secondi. Oltre 1500 clienti usufruiscono già dei nostri servizi. Tutte le nostre concessionarie aderiscono alla community Sardex Pay. Se anche tu ne fai parte, potrai pagare con la moneta complementare di riferimento del circuito Sardex. Winet, la soluzione completa per la gestione dei tuoi ordini e delle tue spedizioni. Fai la scelta giusta.
Scegli Winnet. Cos'altro? Ci siamo di nuovo live, siamo pronti a ripartire subito col secondo tempo di Arborea Samugeo 1-0. Dopo i primi 45 minuti la sta decidendo il numero 7 Massimo Piberi con un tocco da biliardo sul secondo palo, uno dei migliori della sua squadra nel primo tempo. Facciamo un po' riassunto delle formazioni. Oltre a Piberi, per i padroni di casa di Maurizio Firino ci sono Manzato, tre pali, poi Sperandino, Sabatel, Camarota, De Muru, Wolen, Perez, Perilli, Serpi, Zafran e naturalmente il capitano Marco Azzedi là davanti. Dall'altra parte invece non dovrebbero esserci stati cambi, c'è stato nel primo tempo obbligato fuori Sardu per un problema fisico dentro De Melas. Oltre a lui in campo Cabasino tre pali, poi Zucca, Fernandez, il capitano Manca, Salvatore Frongia, Cina, Mauro Frongia, Fadda, Hurtado ed Erbio, che però subito il pallone in mezzo per Serpi che insegue, il pallone va fuori, rimessa laterale però col primo sussulto dell'Arborea dopo il primo minuto di gioco. L'Arborea che ha fatto meglio del Samugeo nel primo tempo, ha costruito più occasioni, non tante, però le ha costruite. Una volta trovato più che pronto Cavasino, più volte ha trovato una difesa reattiva comunque del Samugeo, ma come ho anche detto nel primo tempo, tante volte non riuscivano a marcare Piberi e alla fine proprio Piberi per adesso sta decidendo la sfida, ricordo valida per la 30ª giornata del girone A di promozione. L'Arborea in questo momento quinta in classifica davanti al Selargius, sta perdendo contro la Villa Citrese. Per il Samugeo invece non ci sono molti discorsi di classifica da fare, il merito della società, quello di Danneo promossa, sta conducendo un campionato sereno che sta facendo divertire i tifosi, i più partecipi del campionato, sempre presenti in trasferta contro qualsiasi avversario. La testa di De Muro, poi Giumano Frongia senza aver subito fallo, Cina quasi recupera, l'ha recuperata il Samugeo. Erbi, esterno di Cina, una bella palla a sinistra, occhio che occupa spazio in area, l'idea di cross passo però di De Melas, respinto sul nascere, rimessa che però resta al Samugeo che vuole iniziare in attacco, vuole reagire allo svantaggio maturato nei primi 45 minuti. Non ha nulla da perdere la squadra di Alberto Pilas, che si ferma sul più bello con Hurtado che ha preso posizione col corpo, poi però non è riuscito a girarsi, l'ultimo tocco è stato suo. Primo tempo molto complicato per Hurtado, una partita fatta di sportellate fino a qui, quasi sempre spalla alla porta, non ha mai avuto l'occasione.
anche pochi palloni realmente giocabili. Pallone allontanato. Prova il cambio di gioco il San Mugheo, il controllo di Demuro che però rischia tantissimo con il trapassaggio. Manzato in scivolata, anticipato. Che brivido. Mentre occhio perché vedo giù, mi sembra proprio Erbi, dopo aver sfiorato il gol, si è alzato, ma è molto zoppicante, non ce la fa Erbi. E adesso è arrivata anche la segnalazione dell'assistente, tutto fermo, sarebbe da rivedere questa azione. Che riflesso di Manzato in scivolata, la voglia di Erbi di arrivarci a tutti i costi. Non ci sono state proteste intorno, quindi non credo di non aver visto un intervento irregolare. Zoppica tantissimo Erbi, che ha avuto già qualche problema a metà primo tempo, un po' di ghiaccio per lui prima di entrare in campo. Adesso zoppica vistosamente. Io credo che c'è tanto movimento, lo vedete nella panchina del San Mugheo, mentre ancora Erbi non ci può arrivare, ma guardate che non ce la passa come si è fermato, un po' anche per frustrazione forse, ma anche per il dolore. Ha difficoltà ad appoggiare la gamba, credo caviglia. Vediamo se solo un momento o se presto Piras sarà obbligato a effettuare il secondo cambio della partita. Ancora invece gli 11 che hanno iniziato la sfida, l'Arborea. Come può Demuro anticipa, rimessa San Mugheo con Salvatore Frongia che vuole andare ancora a derby. Mi sembra aver smaltito il dolore alla caviglia e quindi sembra anche essere in grado di continuare, sicuramente sotto controllo il 19, sempre pronto a giocare corto con lui Mauro Frongia. L'hanno battuta bene a fine primo tempo, il tocco di Erbi che è costato il fallo, stavolta invece tocco buono, palla ancora dietro. Rasoter ha cercato lo schema, l'Arborea Lette può anche distendersi in contropiede, Servi forse ha perso l'attimo col pallone un po' corto, però può comunque sorridere perché l'Arborea prima di tutto ha disinnescato lo schema dell'avversario e poi ha facilmente conquistato metri. Adesso Servi parla con Demuro, mentre torna a destra. Lì vicino invece c'è Zafran, la palla è proprio per lui. Demuro, Zafran di prima, vuole in Perez, lotta tra capitani con manca chi tiene fermo Azzeni e a quel punto l'attaccante non può più arrivare. Gioca corto il San Mugheo, gioca da manca a Fernandez. Di nuovo i due centrali, poi lancio lungo, rimessa conquistata dal San Mugheo. Vediamo la scelta lunga, prova a crearsi lo spazio, occhio al contatto su Erbi che si era girato, è finito giù. Palmeri dice che se c'è stato il contatto è stato troppo leggero, questo da rivedere. Qui sì che servirebbe un'immagine migliore per valutare più che altro se c'è stato veramente il contatto vero, perché Erbi è sicuramente davanti, poi va giù. Però anche le proteste non sono state
così accese. Tanto prova a metterla in mezzo per Eli, se la cava il Samugheo. Mauro Frongia prova a passare, subisce il fallo di Perilli. Si risistema così l'Arborea e comincia da capo Samugheo, che è entrato in campo con lo spirito giusto. Qua però un brutto pallone perso. Allora Zafran, la palla per Pibili, eccola ancora per Azzeni, il destro di Azzeni, la tiene lì Cavasino. Ha voluto assolutamente calciare il capitano dell'Arborea, a disposizione di tutti i suoi compagni finora, praticamente falso 9. Questa volta ha voluto calciare lui, non ha dato abbastanza forza. Col petto invece il lavoro di Perilli, che poi contro 2 tocca ancora con la punta del pallone. Serve, fa quello che può, va giù, si rialza, va giù di nuovo. Tanto traffico da quella parte, prova a uscirne adesso il Samugheo. Fadda fermato in scivolata, lascia giocare Palmeri per il vantaggio. Manca Hurtado, ancora Hurtado anche da terra. Ora lamenta un fallo sul Samugheo. Alla fine il fallo è stato fischiato, ma a favore dell'Arborea, non ovviamente sul primo contratto, sul secondo fallo di Hurtado. Erbi prima prova a girarsi, poi perde il pallone. Erbi che riesce a stare ancora in campo, l'altro campo abbastanza pesante ormai. Difficile anche andare con un certo passo. Vediamo se regge bene. Terreno di gioco, tanta la pioggia. Io vedo all'inizio della partita praticamente è incommentata l'intensità ora, però fino a qui si sta comportando piuttosto bene il Gino Neri. Salvatore Frongia, il tocco ancora per lui. Sono in 2. Temur davanti, si rifugia auto, subito battuta la rimessa, l'anticipo su Hurtado. E poi Piberi anche bravo a non farla uscire. Zafran, Cammarota, fermato Perilli, poi altro intervento. Schizza il pallone, attenzione, forza occasione per il Samugheo con Erbi che vuole darsi lo spazio, la palla che arriva sul secondo palo per Frongia e poi Erbi, la palla non è uscita ancora in gioco, posizione regolare. Altro cross deviato, questa volta in angolo, ma la vera occasione l'ha avuta Salvatore Frongia, ha chiuso troppo col destro il vice capitano del Samugheo, o almeno il vice capitano di giornata di distinta. Palla intanto tesa, Perilli chiude sul primo palo, ha cercato la sorpresa Erbi, serve un altro pallone. Vediamo come la batte stavolta Erbi, ancora basso sul primo palo, stavolta direttamente sul fondo. Ci ha provato 2 volte Erbi. La prima
stava anche avendo effetto, ha riparato anche all'angolo, ma a quel punto l'Alborea era pronta a quella soluzione, era meglio schierato, si poteva certamente fare di più. Lungo Manzato, il suo salvataggio l'ha fatto a inizio ripresa, dopo un primo tempo in cui invece è stato veramente poco impegnato. Piberi, Serpi, si dimentica il pallone, poi però ritorna per Piberi che va col destro, fermato sul nascere, altro duello, altro rimpallo, forse anche fallo in attacco, il pallone comunque allontanato. Erbi prova a sgusciare via, trattenuta abbastanza evidente di Perilli, fischia Palmeri. Tante trattenute adesso, invece stavolta a colloquio con il giocatore del San Mugheo. Palmeri che ha sempre usato carattere anche, ma il dialogo con i giocatori anche per imporsi nelle sue decisioni. Soltanto un cartellino giallo estratto ricevuto da Wollen Perez. C'è movimento anche nella panchina dell'Arborea in questa fase. Con le mani pronto De Muru, vicino sempre Zafran, Azzeni crea il suo spazio, il movimento invece di Pibiri sembra dar fastidio, poi Zafran centralmente per Perilli che cerca la porta, rischia, attenzione, ma rimedia Cavasino. Ha cercato di bloccarla e stava per essere un grave errore perché si era avventato Azzeni. Bravo però Cabasino a bloccarla in due tempi col brivido, però alla fine lavoro ben svolto dal portiere del San Mugheo. Hurtado, l'apertura, De Melas lascia scorrere convinto di avere il compagno in arrivo, compagno che non c'è. Diciassettesimo, gestisce abbastanza bene fino all'Arborea, ha avuto adesso l'occasione, i due comunque l'ha costruite, lavoro direi dal punto di vista almeno tattico piuttosto efficiente da parte degli uomini di Firino, che però non possono abbassare la guardia. Occhio a Hurtado che vuole andare a calciare e parte con quell'idea l'avrebbe fatto a prescindere. Stavolta è venuto fuori tutto l'istinto dell'attaccante. Conclusione però molto molto distante dallo specchio della porta. Azzeni spizza, trova Zafran. Colpito l'arbitro, si riprende a giocare. Vedremo quando si scriverà la sfida realmente di cambi con le due squadre. Io ricordo per l'Arborea in panchina Stevanato, Capraro, poi Alessandro e Marco Casu, Gabriele Corona, Alessio Costella, Santo Medaglia e Daniele Orro. Dall'altra parte invece per il San Mugheo, che però adesso sta attaccando, quindi vediamo come va a finire l'azione. Termina tra i guantoni di Manzato, per il San Mugheo in panchina. Oltre al già entrato Basilio De Melas ci sono Lorenzo Frau, Mattia Gallo, Vicente Capra, Andrea Pretta, Daniele De Mutas, Pietro Ginesio, Antonio Maces e Andrea Carta. Palla avanti, toccata da Cina, poi Salvatore Frongia col ginocchio in avanti, riesce a trovare Hurtado, passa anche Moro Frongia che vuole aprire
Può perdere un tempo De Melas, che vuole andare in fondo, vuole metterla in mezzo. Ha trovato il calcio d'angolo De Melas. Con coraggio anche il Samugheo adesso. Porta tanti uomini avanti, ma era chiaro che dopo aver subito lo svantaggio prima o poi sarebbe dovuto venire fuori. Adesso lo sta facendo, adesso vediamo come viene sfruttato all'angolo. Di vicino c'è anche RB. Occhi saltatori tutti allineati. Stavolta il pallone è più alto, ma sempre sul primo palo, dove Perilli è molto attento. Secondo cross ribattuto. Prova con questo ottimo controllo senza guidare un contropiede. Serpi dall'altra parte, guardate la corsa di Zafran. Serpi però deve fermarsi insieme a Zafran, che è lì vicino. Comunque era scattato un compagno dell'Arborea sulla sinistra con un bello scatto, forse a questo punto Pibili. Azione comunque che non è andata dritto verso la porta. L'Arborea è obbligato ancora a impostare dietro con Cammarota. Wallen Perez, Zafran, poi di nuovo dietro Cammarota. Lo disturba Hurtado, ma di più non può fare. Azzeni spizza ancora, palla stavolta toccata male. Sperandio, che si è ritrovato largo a sinistra. Adesso Zafran guida anche i suoi compagni, li posiziona in campo. Ha visto un uomo lasciato solo, dall'altra parte c'è Salvatore Frongia che aspetta sul secondo palo. Questa azione personale buona per Hurtado, che ha anche toccato ma cadendo, non ha dato forza. Scatta Pibili a sinistra, Azzeni forse l'ha visto, prova ad andare da lui, ormai è troppo tardi, si è fatto accerchiare dagli avversari. Azzeni, Arborea paziente in questa fase, è pronto poi a scattare in contropiede. Comincia a lasciare sempre più spazio, come adesso l'Arborea che ha anche perso palla. Pibili bene per Azzeni, Azzeni poi vuole Zafran, tocca male, non arriva neanche Serpi, che si impegna nel disturbo e commette fallo. Hernandez sul pallone, gioca subito. Cina, l'azione in avanti del Samugheo con Salvatore Frongia, che vuole il movimento largo a destra, poi capisce che è meglio tornare indietro e far girare. Hernandez invece vuole accelerare in avanti, facile lettura di Sabatel, c'è stata anche la deviazione e dunque rimessa Arborea. Al 22esimo tiene il risultato di 1-0, sempre Massimo Pibili a decidere. Perilli, Azzeni non trova Serpi, non trova neanche Pibili, però può ancora provarci Perilli, sempre Pibili, posizione regolare, Pibili in area, Pibili sotto la traversa, non può nulla Cavasino. L'esultanza stavolta alla Kylian Mbappé di Pibili per il 2-0 dell'Arborea. Lago della Bilancia, il numero 7, posizione regolare, così giudicata almeno da arbitro e assistente. E poi Pibili, per togliersi ogni dubbio, è andato di forza a metterla sotto la traversa. E lui, l'uomo della domenica al Gino Neri di Arborea. Colpo anche abbastanza duro per il Samugheo, che stava portando uomini avanti, ci stava anche credendo di più secondo me in questa fase, però dietro ha cominciato a vacillare, ha alzato la pressione l'Arborea, forse anche su una richiesta esplicita di Firino.
e ha punito col migliore dei suoi, con Piberi. Prima in azione del Samugheo. Hurtado provare a girare Sabatella, poi ci riesce, la mette in mezzo, occhio il pallone che resta lì, è tutto buono per la seconda volta, un po' lento Manzato in un primo momento, poi reattivo nel secondo. Giù Sabatella, colpito alla testa, dolorante ma assolutamente lucido, grattata ai capelli, dopo che ha fatto male. Adesso e porteranno un po' di ghiaccio, si tocca anche la bocca, forse colpito anche davanti. Eccola, un po' di acqua, anche un po' di ghiaccio. Palleggia invece lì vicino Manzato, ma si è fermato subito. Di nuovo palleggio, quella irrefrenabile voglia che viene a tutti noi amanti di questo bellissimo gioco di palleggiare appena c'è un pallone vicino, pallone o qualsiasi cosa possa essere utilizzata come un pallone. Poi Manzato chiede da dove si riparte, dice era mio il pallone, era nostro, quindi non può che essere nostro ancora il possesso. Infatti con Sabatel che per regolamento è fuori dal campo per ora, quindi in 10 l'Arborea, va lungo Manzato, non si è fidato a giocare corto senza una delle sue due torri centrali. Serpi, va via Serpi, anche lui per quantità anche sta disputando un ottimo incontro, che stavolta non è riuscito poi ad allungarsi la nuova azione sulla fascia. Ci prova invece De Muro, non passa, poi commette fallo abbastanza netto. Fernandez, 27esimo. L'ultimo tocco di Sabatel, rientrato in tempo per dare una mano dietro, se la prende con se stesso, convinto che avrebbe potuto fare di più. Angolo Samugheo, ha bisogno di una scossa, ha bisogno di riaprirla questa partita per crederci fino in fondo. Il tempo c'è ancora e come, contando anche il recupero che ci sarà. 20 minuti buoni da giocare. Il nuovo cross in mezzo, stavolta allontanato, si è visto bene da De Muru. Poi conclusione sul fondo e adesso sostituzione. Fuori Fadda e dentro Lorenzo Frau. Secondo cambio in casa Samugheo, questo non obbligato quantomeno, dopo quello invece obbligato. Fuori Sardu, ricordo, dopo meno di 20 minuti. E al suo posto è entrato De Melas, che come ho già detto dopo un avvio un po' timido anche, poi ha cominciato ad aumentare anche lui i giri. Ora è chiaro che diventa tutto più complicato sul 2-0. Arborea ancora di più, può permettersi di aspettare più basso, di non esporsi, poi aspettare oltre le ripartenze, proprio le ripartenze studiate bene oggi dall'Arborea, ma anche la pressione sui difensori avversari. Anche questo va detto, il 2-0 nasce più da quella pressione che da un contropiede. Azzeni lascia il pallone dietro,
voleva lo stop a seguire, invece il pallone è andato dall'altra parte. Sembra che prova invece a salire dalla sinistra con Zucca, obbligato alla fine a scaricare. Fallo subito dal nuovo entrato Frau. Manca. Ora Frongia da Salvatore, Frongia. Scambiano i due. Ancora il 10 che guarda, c'è stato l'inserimento per un momento non cercato, era con l'esterno, la palla letta da Sabatel. Poi Pibiri accende la pressione. Temelas. Naturalmente ora è quella fase in cui cominciano anche a vedersi i segni della stanchezza. Prima però questo lancio per Pibiri, Azieni in agguato 2 volte. Bene Fernandez. Ferino ancora non sembra essere intenzionato però a fare cambi. Walen Perez invece deve stare attento. Lui ha commesso fallo, lui è l'unico ammonito di questa partita. Chissà che anche questa non possa essere una riflessione nella testa di Firinu, che magari sul 2-0 potrebbe abbassare Zafran, far entrare magari un Orro e quantomeno togliere dal campo l'unico ammonito per evitare danni, anche perché Arborea abbastanza in controllo, anzi in pieno controllo. Poi è certo che l'avversario c'è, gioca, ci prova. Per oggi i padroni di casa che si stanno comportando egregiamente dal punto di vista di atteggiamento, chiusure. Lorenzo Frau sul pallone col mancino. Occhio Erbi che prova a staccarsi sul secondo palo. Occhio che magari anche un banca non possa andare a fare la torre. Stavolta Manzato ne vuole 3 in barriera. Azieni, Zafran e Serpi per evitare, per disturbare un possibile tiro. Da lì si può anche provare il primo palo. Palla in mezzo col tacco sul fondo. Il tentativo di Emiliano Fernandez e anche l'illusione del gol per un attimo, per come si è agiata alla fine la palla sulla rete, ma all'esterno brivido. Ottimo inserimento di Fernandez, lasciato solo da Arborea. Errore difensivo che stava costando caro. Adesso ancora il pallone messo in mezzo per Hurtado, questa volta è super mangiato. Calcio d'angolo. E viva il Samudeo, avvertimento all'Arborea, 2-0 non chiude i giochi, 32esimo in corso, altro calcio d'angolo. La battuta di Frau sul cuore dell'area di rigore, dove però svetta Sabatel. Rimessa ancora lunga forse. Sì, dritta in area, facile però colpire di testa per l'Arborea che poi allontana senza farsi troppi problemi. Adesso deve saper soffrire l'Arborea. C'è un cambio, ecco il primo dell'Arborea, la risposta di Firinu ai primi scricchioli. Fuori Serpi e dentro Alessandro Casu. Lo chiamano, lo caricano anche i suoi compagni. Dentro un altro 2007 ci sono già Manzato e De Muru dentro. Poi il 2006 Sperandio. Vediamo se Alessandro Casu riuscirà a dare il suo contributo là davanti. Il primo pallone per lui. C'è Pibri dall'altra parte, non si fida, allora palla dietro da Perilli che fa scorrere ancora. Sperandio a Walen Perez. De Muru, Pibiri, Cammarota. Lo scambio con Pibiri ancora al 15. Sabatel, Perilli,
Sperandio. Non arriva il pallone a caso, il lancio in avanti, allontana l'Arborea. Pibili non la prende palla per la corda. Vediamo quanto ne ha ancora Pibili. Sceglie Azzeni, Zafran, uno sguardo alla porta. Secondo tiro della sua partita, anche questo molto alto. Semplice rimessa al fondo. Manca Erbi, viene incontro con l'esterno, prova a cambiare la lettura di Sperandio, il pallone fuori. Eccolo intanto un altro cambio, fuori Mauro Frongia, dentro Antonio Macis. Forza è fresca ancora, un altro cambio. Fuori anche Erbi. Anzi, è stata una correzione. Resta dentro Frongia. È uscito Erbi, all'inizio avevano segnato fuori il 10. Poi la correzione. Occhio intanto però, si apre spazio sulla destra per la corsa del giovane Caso, non c'è nessuna riempita nell'area, lui prova comunque a metterla in mezzo. Sul secondo palo sbuca Zafran, può andare avanti l'attacco dell'Arborea. De Muro. Wallen Perez, di nuovo Zafran, la differenza nelle situazioni, l'Arborea può permettersi anche di giostrare, di non forzare la giocata. Stava per fischiare Palmeri, poi però lascia il vantaggio, alla fine vantaggio non sto ben sfruttato dall'Arborea, arriva il giallo per Perilli, inevitabile. Speso bene perché Samugheo stava attaccando con tanti uomini. Adesso però i due mediani ammoniti, l'Arborea. Dovranno essere bravi a evitare di commettere falli o comunque di commettere falli di un certo tipo. Oppure vedremo se arriverà qualche altro cambio. Ok, tutto il problema messo in mezzo. Due tempi. Manzato. Nel primo tempo l'incertezza su quel tiro scomodo, quasi la papera, una parata di petto. Poi nel secondo tempo si è superato due volte, soprattutto sulla quella bella parata in calcio d'angolo, il gran riflesso che ha permesso alla sua squadra di mantenere il +2 sul punteggio. Calcio d'angolo perché c'è stata deviazione. Zafran andrà lui dalla bandierina. Porta sulle torri l'Arborea, che vuole comunque provare a chiudere i giochi, a calare il tris. Colpo di testa di Perilli, la palla però non gira. Alla fine è rimessa laterale in favore del Samugheo. Manca vuole battere in fretta. Cina all'indietro da Fernandez, l'aggressione di Casu. Zafran anche a dar fastidio sulla sinistra Zucca. Samugheo però prova a uscire, prova anche l'apertura a sinistra. C'è stata una buona lettura di Sperandio. Infine pallone allontanato, poi Pibili, occhio perché Azzeni scatta, posizione, guarda verso l'assistente, Azzeni vede che è tutto buono, gioca allora, ma non trova compagni. Poteva fare meglio stavolta il capitano dell'Arborea. Sembra essere pronto invece un altro cambio per i padroni di casa, vediamo tra quanto
arriverà. Per adesso 3 del Samugheo. Adesso arriva. Fuori un ammonito, fuori Perilli. E dentro Medaglia. Andrà lì mediana Medaglia. Vuole ridurre giustamente i rischi Firino, ma avevo già detto, con 2 mediani ammoniti l'allenatore, specialmente sul 2-0, sceglie sempre le precauzioni. Per il giocatore molto importante per questa squadra, perché sa giocare in ogni ruolo praticamente, ha esperienza. Anche la munizione l'ha spesa bene. Se dobbiamo vedere l'azione in cui ha commesso il fallo, con quella potenziale ripartenza, però tra i due Wallin Perez viene ritenuto più importante perché lui fa girare il pallone. E così sto Perilli alla fine a lasciare il campo. Fallo intanto proprio di Wallin Perez. C'è da dire che Perilli ha anche speso molte più energie in questa partita. Lorenzo Frao sul pallone. Da lì sa coraggio, può anche cercare la porta. 3 in barriera, Safran, Pibiri e il neo entrato Medaglia. Altrimenti il cross, anche se posizione un po' centrale, bisogna farla girare questa palla. Per questo guardate chi c'è largo. Ci sono Macis e Fernandez. Soprattutto Fernandez può far paura, invece è un tiro basso, non abbastanza forte, trattenuto da Manzato. Piberi si allunga troppo, arriva Manca che però non si fida, si rifugia semplicemente al lato. De Muru, Wallin Perez cerca la porta, il pallone arriva, lo aspetta lì Cavasino. Bravi 2 portieri oggi, questo va detto, tutti e due. I 2 gol non hanno colpe. Il numero 1 del Samugheo, quando sono stati chiamati in causa, hanno potuto realmente fare qualcosa. Entrambi si sono comportati bene. Sperandio prova a tenerla in campo, non ci riesce. Intanto il tempo scorre, 42esimo in corso, avvicina la vittoria l'Arborea, che sta trovando continuità dei risultati grazie alla cura Firinu. Già una volta le abbiamo chiesto, anche se dopo una partita finita peggio, la sconfitta contro il Selargius, se si stavano mettendo le basi anche in vista della prossima stagione, magari comincerete da questa a costruire, decidere da dove ripartire in estate. E Firino non ha voluto assolutamente parlare di prossima stagione, anche perché al momento l'Arborea era ancora in lotta per accedere alla finale della Coppa, arrivata alla fine dell'iniziazione contro il Castiadas, ma stanno in questo girone di promozione ci sono quelle 4 squadre: Castiadas, Villa Cidrese, Terralba e la capolista Cuspini, e poi tutte le altre alla fine si sono rivelate un gradino sotto. Allora che comunque con questo risultato e con quello che sta maturando Villa Cidro, oggi dovrebbe essere quinta forza del campionato, la prima delle altre, insomma, del secondo campionato del girone di promozione. Stavolta esce per davvero,
Se ho visto bene, Mauro Frongia. Entra Andrea Pretta, un 2009. Dentro anche Vicente Capra. Al posto del capitano Manca. Chiude così i suoi cambi Bebo Piras. Spazio magari a qualcuno che può meritarlo anche per il lavoro svolto in allenamento. Dentro, ripeto, un 2009 Preta, quindi occasione per lui, mentre occhio subito al tiro appena entrato. E poi dicevo, spazio anche a Capra dietro al posto di Manca. Quando siamo quasi al 90esimo, in attesa di conoscere l'entità del recupero. L'ultimo a toccare Sperandio. Samugheo che rimarrà comunque nel centro classifica nonostante la sconfitta. Il campionato del Samugheo, permettetemi di dire, diventa quasi noiosa una certa, perché non hai obiettivi da una parte e dall'altra. Poi è chiaro che se chiedete a società e tifosi meglio così il campionato con le emozioni della lotta salvezza, probabilmente diranno no, va bene così, anche perché guardare in avanti, ovvero a questo punto quarto posto, perché il quinto posto non consentirà di andare ai playoff, troppo grande il divario con il secondo posto, perché il quinto valga almeno il primo turno playoff devono essere meno di 10 i punti di distacco in classifica dalla seconda forza. In questo momento seconda forza Terralba, che ne ha molti di più invece. Cambia ancora Arborea, risponde con un altro 2009 dunque. Tirino avrà detto vabbè, porto dentro il 2009, lo faccio anche io. Fuori Azzeni, dentro Gabriele Corona. Spazio per lui nel finale, mentre siamo già oltre il recupero, non si è vista l'indicazione dell'arbitro Palmieri, dunque rimaniamo un po' così, non la cieca. Io allora ne approfitto in questo finale per ricordarvi anche di mettere un bel like a questa partita, iscrivetevi al nostro canale YouTube se volete supportare ancora di più la promozione dello Sport Sardo, come solo Directa Sport lo fa. Cliccate il tasto abbonati, entrate nel club Directa, costa solo 99 centesimi al mese, un contributo minimo per una bella causa, quella di dare spazio veramente a oltre 40 discipline qui in Sardegna, come ripeto nessun altro fa, a volte meglio a volte peggio, ma nessun altro fa nella nostra isola. E poi seguiteci anche su Facebook e Instagram per essere sempre aggiornati su tutti i nostri eventi in programma e sulle voci dei protagonisti degli eventi che vi raccontiamo settimanalmente. Prova a ripartire il Samugheo, la chiusura puntuale di Cammarota. Vuole Perez, ancora dietro a Cammarota, poi Sabatelli vicino. Cammarota adesso va dal suo collega Medaglia, entrato per arginare le possibili azioni di attacco avversarie, diciamo per lui comunque poi non troppo difficile, mentre occhio Casu lotta, il pallone passa, stava arrivando Corona, fermato prima. Vicente Capra,
Altro rimpallo, pallone ancora dell'Arborea, 3 di recupero già passati, vediamo quanto manca ancora, vediamo quante azioni possiamo ancora vivere. Fuori gioco, guarda il cronometro Palmieri, forse siamo alla fine di questa partita. Fa passare questi secondi così Manzato, giovane ma già mi stanno insegnando le piccole cose che servono, anche quelle a vincere la partita. Oggi non sono state però necessarie, l'Arborea si impone col gioco sul campo di casa, vince 2-0 contro San Mugheo, decide Massimo Pibiri. Grazie, è tutto da Luigi Falco.